ho trovato la definizione del bello, del mio bello. È qualcosa di ardente e di triste, qualcosa un po' vago, che lascia corso alla congettura. Andrò ad applicare, se si vuole, le mie idee ad un oggetto sensibile, all'oggetto, per esempio, il più interessante nella società, a un viso di donna, una testa seducente e bella, una testa di femmina, voglio dire, è una testa che fa sognare in una volta, ma in maniera confusa, di voluttà e di tristezza, che presuppone un'idea di malinconia, di fiacchezza, persino di sazietà, ma pure un'idea contraria, ossia un ardore, un desiderio di vivere, associato a un'amarezza rifluente, come provenisse da una privazione o da una disperazione. Il mistero, il rimpianto, sono ugualmente caratteri del bello. Una bella testa d'uomo non ha bisogno di presupporre, eccetto forse agli occhi di una donna. Agli occhi di un uomo, ben inteso, quell'idea di voluttà che nel viso di una donna è una provocazione tanto più attraente quanto il viso è generalmente più malinconico. Ma questa testa conterrà in sé qualcosa di ardente e di triste, dei bisogni spirituali, delle ambizioni tenebrosamente rimosse, l'idea di una possanza che ringhia e senza impiego, talvolta l'idea di una insensibilità vendicatrice, già che il tipo ideale del dandy non è da trascurare a questo proposito. Talvolta anche è uno dei caratteri della bellezza più interessanti, il mistero. E infine, purché io abbia il coraggio di confessare fino a che punto io mi sento moderno in estetica, l'infelicità. Io non pretendo che la gioia non possa associarsi con la bellezza, ma dico che la gioia è uno degli ornamenti più volgari, mentre la melanconia ne è, per così dire, l'illustre compagna, al punto che io non concepisco affatto. Il mio cervello sarebbe uno specchio stregato, un tipo di bellezza in cui non vi sia dell'infelicità. Sostenuto, altri direbbero ossessionato da queste idee, si comprende che mi sarebbe difficile non concluderne che il più perfetto tipo di bellezza virile è Satana, alla maniera di Milton.